Salve a tutti e bentornati in questo nuovo video dopo non so quanto tempo, qualche mese, non lo so, sul canale qui, 5 mesi, l'ultimo video pubblicato 5 mesi fa. Ottimo, ottimo. Niente, volevo fare un video in realtà sul mio parere sull'ultimo di Rebuild, ma non l'ho fatto perché il mio disappunto è stato così tanto alto che non ho avuto la voglia di impegnarmi per fare un video dove dicevo l'ultimo Rebuild mi fa cagare, e quindi non l'ho fatto. Forse lo farò prima o poi, ma non ho tempo neanche per vivere a momenti, e quindi per ora mi accontento di questo, ovvero la unboxing arrivata letteralmente 2-3 minuti fa della Ultimate Edition di Neon Genesis Evangelion, pagata troppo, probabilmente troppo, ma è uscito il pre-order e ho detto devo averla, e quindi niente. Io e la mia solita fortuna, chiaramente, doveva arrivare ieri, 15 dicembre 2021, anzi sarebbe dovuto arrivare il 15 ottobre 2021, ma l'hanno posticipata al 15 dicembre, e io con la mia solita fortuna il pacco mi è arrivato in ritardo da Amazon. Cioè, io pago Amazon Prime, no? Mi arriva sempre, Amazon fa sempre un servizio impeccabile, no? Ormai da anni a casa mia consegna solo il corriere Amazon, non arrivano corrieri de merda, arriva tutto perfetto, il giorno giusto, addirittura in anticipo arrivano le robe. La volta che mi deve arrivare la Ultimate Edition di Evangelion, che ci voglio fare l'unboxing, che sono stragasato di vedere com'è, il pacco mi deve arrivare in ritardo, ok? Ai miei cazzo di amici che abitano nei paesini di merda sul cazzo di cucuzzolo della montagna del Cristo, che chi cazzo se la incula, arriva giusto, la gente arriva in anticipo, a me deve arrivare in ritardo. Grazie Amazon per fallire l'unica volta in cui ho bisogno della tua puntualità. Detto questo, oggi andiamo a fare l'unboxing. Ho già visto qualche immagine, ma non mi sono visto nessun video di unboxing, perché volevo godermela con le mie cazzo di mani l'unboxing di questo pezzo sovrapprezzato probabilmente di roba. Mi sembra giusto che te le incartino al contrario, via il cartone del cazzo. Ok, bellissima la finitura, se riesco a non uccidermi col microfono che è qui. Voi non lo vedete, ma è qui. Molto molto bella, con questi sono tutti quanti penso i titoli dei vari episodi, più robe a caso tipo Jetalon, Magic System, For Children. Qua c'è un po' di domande, quindi sarà qualche frase, quelle tipo perché l'hai ucciso, cose di questo tipo. Ai lati è così, si sfila da qui, quindi andiamo a vedere il lato posteriore, che è quello che si è già visto, dove c'è scritto tutto il contenuto dentro, quindi edizione limitata numerata, 9 Blu-ray, 7 DVD, cioè tanta roba. E qua c'è tutto quanto il contenuto che adesso andremo a vedere. E una cosa che mi ha eccitato non poco è la colonna sonora in versione 5.1, che sapevo ci fosse cioè in realtà non sapevo ci fosse nell'edizione di Blu-ray giapponese. Non ne ho mai parlato sul canale, un po' perché non faccio un cazzo di video da un'eternità di tempo, un po' per il fatto che il mio canale è diventato un po' monotematico su Evangelion alla fine, per quei pochi video che faccio sono sempre su quello da un bel po' di anni. Ma ho iniziato a apprezzare molto la musica in surround dopo che l'ho scoperta. È una cosa molto di nicchia, infatti non si può neanche dell'esistenza della musica in surround. E un giorno, cercando roba, ho scoperto che c'erano per l'appunto le OST di Evangelion in surround, e sono rimasto tipo, ma che cazzo c'è, perché? E ho scoperto che faceva parte del box Blu-ray giapponese, perché all'epoca non era ancora uscito questo, perché riesco a non fare un macello. E tanta roba, tanta figata. E qui ovviamente devo bestemmiare perché mi devono arrivare robe graffiate. Non so se si riesce a vedere, ma qui c'è un graffettino. Non morirò, però insomma, ecco, era meglio se non c'era, diciamo. Allora, qua apertura con magnete, che si apre così. Molto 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 bello. Questo è un posterino con Ray Lilith, quindi migliorare un po' l'illuminazione. Posterino con Ray Lilith, solo una parte.
Qua abbiamo quello che immagino sia il foto booklet. Gelido, mamma mia, forse perché fuori ci sono tipo 3 gradi, è tutto congelato. Ah, ok, qua c'è il contenuto. Non capisco perché qua sono tutti con le scritte, no? Però qua 21esimo, 22esimo, forse perché i titoli sono troppo lunghi, non so se si vede. Qua praticamente ci sta, tutti gli episodi sono linkati in scritto, no? Primo, secondo, terzo, bla bla bla. Poi dal 21esimo in poi sono scritti col numero 21esimo. Penso perché andava a sforare di lunghezza, non è molto carino, però insomma, cioè a quel punto falli tutti quanti col numero, no? Vabbè. La serie TV, film, disco 6, Trolla seconda, disco 7 di End of Evangelion, speciale disco 8, versione un video, sì, 25-26. Vabbè, sì, è di End of Evangelion. Sì, di apertura senza scritte in sovraimpressione, ok, questo figo. Non is Evangelion The Beginning, volume per uscita un video, Light from Darkness, scena live action, versione cinematografica. Montaggio speciale non definitivo, ripresa ambientale del set delle scene live action della versione cinematografica, 26esimo episodio, scena finale molto differente, raccolta di set televisivi che sono tutti i vari speciali, no? Raccolti spot televisivi, clip musicali, trailer, spot pubblicato televisivo precedente all'uscita, filmato, codice di stazioni preparatorie, rush video per indicare durata e l'uso di doppiaggio, bonus audio, colonna sonora originale in versione surround, stringi le mani e apri le mani, non so cosa sia, registrazione audio provini. Ok, e questo penso poi siano varie foto? Sì. Beh, questo è un Shinji strapreso malissimo in treno. Circuito di Tokyo, la mano con 14 anni. Produzione giapponese, pellicola. Ah, qua sono i vari staff, copyright. Ah, questo è un libro informativo, diciamo, c'è scritto tutto. Tutti i vari diritti, copyright, queste cose qui. Doppiatori, staff dell'audio, staff dei film, TV crew, questa è la locandina di The End of Evangelion. Altri copyright. Ah, questo è il libricino che ti davano. The Red Book mi pare si chiamasse. Non ne sono sicuro. Contenuti speciali, staff, sound content, music content. Ah, ok, qua sono le varie OST, perché non ci sono tutte, sono solo alcune. Perché chiaramente quando fanno le versioni in surround per il mercato home video, a volte mettono anche le OST in surround, è un mix speciale. È molto carino il fatto che l'abbiano rilasciato. Qua c'è scritto cosa sono le varie cose speciali, su cui non mi dilungherò troppo perché me lo leggerò con calma, sennò qua viene fuori un video di 40 minuti e non è il mio intento, perché non ho tempo, già è tanto che ho tempo di registrare, non avrò tempo di montare, quindi sarà tutto molto, molto alla veloce purtroppo. Laserdisc e video. Ah, qua ci sono le varie copertine dei Laserdisc. Bello. Bello. Il Laserdisc è un formato molto, cioè in realtà poco conosciuto, ci sta, è molto retro, fa proprio molto anni 90 il Laserdisc. Perché erano gli episodi singoli, praticamente il Laserdisc era un CD, però gigante, era tipo prima dell'esistenza, dell'invenzione del DVD, c'erano tanti altri formati. Il Laserdisc era praticamente sto disco unico, che era grande come un vinile praticamente, però era un disco digitale e avevano sopra film o in questo caso episodi di serie TV e non poteva tenere tanto, infatti se andiamo a leggere su ogni Laserdisc c'erano 2 episodi, quindi una quarantina di minuti, dai, 3/4 d'ora, non di più. Qua sono le copertine delle videocassette, che sono le stesse che ho io, penso. Adesso non ce l'ho a portata di mano per guardare, però dovrebbero essere le stesse. Questo poster qui è la copertina del Laserdisc di The End of Evangelion, mi sembra di capire da qui. I Need You, Explanation 96-98. Ah, ma va! Alcuni dei contenuti extra presenti nel Laserdisc messi in vendita sono stati redattati appositamente per essere inseriti in questo libretto.
Gli episodi dal 21 al 24, così come per le nuove versioni delle puntate 25 e 26, i testi fanno riferimento alla versione un video. Ah, quindi qua ci sono tipo le spiegazioni degli episodi, delle sinossi, diciamo. Il titolo, ci sono delle varie scene, ma va, per tutti gli episodi. Bellissimo, qua mi devo mettere un pomeriggio intero ad ascoltarmi le OST in 5.1 e leggermi tutto quanto il libretto, perché c'è insomma il libretto, sto pacco, perché c'è veramente tanto tanto bello. Cade. Un mondo che finisce, la bestia che chiedo ore nel cuore del mondo. Non so se sapete il perché nel titolo dell'ultimo episodio, l'episodio 26, io adesso spero sia tutto quanto messo bene a fuoco, si chiama La bestia che gridò ore nel cuore del mondo. Cioè, il titolo è tutto in caps, però solo è in caps e ore invece in minuscolo. E io all'inizio ho pensato che fosse un errore. Chiaramente non è un errore, è fatto apposta. È un gioco di parole, magari vado a cercare, metto lo screenshot nel video sul titolo in inglese, sulla traduzione del titolo in italiano, una cosa molto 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 carina. Enciclopedia. Non ditemi che questa... Ok, allora, è un'enciclopedia sempre presa dai contenuti che c'erano nel Laserdisc, perché come ho detto prima i Laserdisc erano grandi come i vinili, quindi dentro ci mettevano dei photobook e varie informazioni. Per un attimo ho avuto ho pensato che enciclopedia fosse un'altra cosa. Per chi di voi non lo sa, quando hanno rilasciato le VHS in Italia, niente po' di meno che Gualtiero Cannarsi, che critichiamo tutti quanti per il suo adattamento di merda e tutte queste cose varie qua, ma in realtà è un fan sfegatato, è un geek che ci fa proprio una pippa a tutti quanti. Oltre a fare a fare l'adattamento eccetera eccetera, ha fatto un lavorone assurdo per fare un'enciclopedia che veniva rilasciata a volumetti insieme alle VHS. Io non ce l'ho nelle mie VHS, non c'è perché forse la rilasciavano a parte, non lo so, forse sono state comprate di seconda mano. Ma l'ho trovata su internet, c'ho le scan e purtroppo non è uscita completa, è uscita tipo fino al volume 6 o qualcosa del genere. Ma era molto interessante perché c'erano spiegate tantissime cose, un sacco di dettagli, c'erano per dire tutte le immagini con scritte giapponesi. Tipo, faccio un esempio, il biglietto che Misato dà a Shinji, non il biglietto, scusate, la foto che Misato dà a Shinji. Prima che arrivi, no, della serie, la foto è con scritto per riconoscerla, no, quella dove c'ha la posizione con le zizze mezze di fuori, che c'ha delle scritte in giapponese. Ecco, tipo lui aveva preso quella lì e aveva fatto la traduzione di cosa c'era scritto in giapponese, che erano delle minchiate, tipo la freccettina con scritto guarda che tette, delle cose così. Però c'è un lavoro veramente minuzioso, c'erano scritte un sacco di cose ed è veramente un peccato che si sia fermato al volume 6. Poi penso che, non so, non penso budget, ma penso perché magari dovevano fare altro e quindi non è potuto concentrarsi su questa cosa. Però è molto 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 carino. History 1993-1999. Qua c'è tutta la storia, cronologicamente, della produzione di Evangelion. 93, votazione interna, si parte dal 93. Allora, in origine la presente storiografia era riportata in un booklet incluso tra i contenuti del box, pubblicato nel 98 in un laserdisc, e videocassette delle versioni cinematografiche di Neon Genesis Evangelion. Tali contenuti sono stati qui risistemati così da essere nuovamente riportati. Quindi c'è praticamente il diario di produzione, perché parte dal 93, in cui c'è la valutazione interna Gainax, viene presentato il progetto Evangelion e tutto questo qua. Quindi praticamente la produzione vengono trasmessi gli episodi. Vabbè, esce addirittura robe tipo esce il modellino di plastica. Vediamo se c'è scritto. Ah no, ok, sono solo le robe giapponesi, perché io volevo vedere se c'era scritto anche quando viene, tipo in Italia quando venivano prodotte le cose, perché qua siamo al 99 e le cassette in Italia sono uscite nel 98. No, non mi sembra ci siano le cose italiane. Peccato, sarebbe stato carino aggiungerle tipo quando hanno fatto l'adattamento in Italia, quando hanno rilasciato le VHS. Sarebbe stato un tocco molto carino, a parer mio. Devo smetterla di colpire il cazzo di microfono. E qui ci sono vari credits di italiana, Dynit e
tutto quanto. Questo era il, diciamo, il librozzo con tutte le cose, il booklet, dai, insomma il libro, avete capito. Per voi è passata una frazione di secondo, ma per me sono passate 2 ore, perché la mia fotocamera, non ho capito bene per quale motivo, quando arriva a 23 minuti smetti di registrare. Io ovviamente nell'euforia della cosa mi sono totalmente dimenticato di questa cosa, ho registrato tutta la unboxing per 3/4 d'ora circa, e poi mi sono accorto che la fotocamera non aveva registrato dopo il 23esimo minuto. Comunque, rifaccio il video. Nel frattempo ho mangiato e ho fatto altro. Andiamo avanti col video, che a questo punto sto rifacendo l'unboxing. Avevamo finito di guardare il libro con l'enciclopedia, tutte le spiegazioni degli episodi e copyright vari. Dopo di questo passiamo al resto, diciamo, il resto dei contenuti. Qua ci sono dei poster, formato A4, che sono poster, immagino, dei film. Infatti qua c'è scritto Death True al quadrato. E questi due invece sono di The End of Evangelion. Molto molto belli quelli di The End of Evangelion. Che sono o poster promozionali dei film, o forse ti davano queste stampe quando andavi al cinema come regalino. Infatti c'è scritto Not for Sale. Non so se c'è scritto Not for Sale, qua non si vede. Cioè sono vietata la vendita. Non so se c'è scritto Not for Sale perché sono contenuti dell'ID, della special box, ma insomma non vedo che senso avrebbe. O se appunto sono dei poster che ti venivano dati proprio con questa dimensione quando andavi al cinema. Un po', non so, per chi di voi è andato a vedere i film dell'Attacco dei Giganti, gli artbook che ti davano, i mini artbook piccolini, no? E questo è un poster grande, invece non lo apro perché qua non ho lo spazio per aprirlo. Però è un'illustrazione che tutti conosciamo, quella che c'era sulla copertina della Platinum, quella dove c'è Shinji che tiene in mano, che tiene in braccio Rei con dietro lo 01. E qua passiamo all'artbook, molto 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 bello l'artbook, che c'è dei disegni di Sadamoto, questi qua che sono presi dal manga, penso. Questi mi pare ne siano tutte presi da copertine dei manga. Sono vari disegni di Sadamoto, che non mi ricordo se è character design o mecha design della serie. Comunque Sadamoto è quello che ha fatto il manga e appunto mi sa character design, non vorrei dire una minchiata, della serie proprio. Kaji. E ok, Gendo. E questa è l'illustrazione di cui c'è il poster che non ho aperto. Insomma, è un'illustrazione abbastanza famosa, ecco. E poi ci sono tutte le copertine di Laserdisc, che non sono di Sadamoto ma sono di Takeshi Honda. Non le avevo mai viste prima. Se avete visto, in un video avevo fatto vedere che io ho un artbook di Evangelion. Però non c'erano le copertine di Laserdisc, penso perché era un artbook solo di Sadamoto, e queste qua sono fatte da questo altro Takeshi Honda. Quindi mi sa che non c'erano per quel motivo, perché le copertine del manga c'erano tutte quante. Molto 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 belle le copertine di Laserdisc. Questo mezzo così molto, molto futuristico ma anche antiquato. Devono essere molto belle da vedere sui Laserdisc originali perché erano grandi, a dimensione praticamente di vinile, di 33 giri, insomma, dei vinili grandi, degli LP. Quindi devono essere molto belli da esporre. Io non le avevo mai viste prima. Non sapevo neanche in realtà fino a qualche mese fa che Evangelion fosse uscito. Molto bella questa. Non sapevo neanche che Evangelion fosse uscito in Laserdisc. Un mio amico mi ha mandato il video che ha comprato il Laserdisc. E ero tipo, ah, aspetta, perché Evangelion è uscito in Laserdisc. Mi mancava come cosa. 13, 14, l'ultima dove ci sono tutti quanti nel finale. Congratulazioni. X, che c'era scritto prima cos'era, adesso non me lo ricordo perché, ripeto, sono ignorante per il Laserdisc. Questo dovrebbe essere The End of Evangelion. E Death True al quadrato. Love is Destructive, episodio 25. E qua c'è episodio 26, I Need You, One More Final Identity. E questo cos'è? Ah, Nerf, bello, che fa sempre bene. Un bel Nerf. E la linea
che c'è, questa sembra una linea dritta probabilmente la fotocamera, ma non è dritta, è presa dall'episodio 26 dove c'è Shinji che parla e ci sono solo linee quando si parla al posto suo, no? Molto molto bello. Ok, allora qua c'è il resto del contenuto. Il certificato di autenticità, che non può non mancare se non edizione limitata. La copia numero 294 di 8000, cioè minchia, sono veramente tante. Non pensavo ne avessero fatte così tante. Non so neanche come è funzionato per i pre-order, perché in realtà era da preordinare entro il 13 di agosto, però poi si poteva ancora comprare su Amazon, non so se chi di voi si è interessato alla cosa. E quindi non so in realtà se effettivamente chi l'ha ordinata dopo il 13 di agosto l'ha ricevuta o meno. Boh, però insomma 8000 mi sembrano un po' tante. O ne hanno prodotti di più apposta, oppure Amazon ha scammato tantissimo e ti ha lasciato ordinare fino all'ultimo. Questo non lo so, in onestà. Qui ci sono delle cartoline con varie immagini. Queste sono alcune di Evangelion, alcune di End of Evangelion, come questa. Riesco. Opla. Senza distruggere il riflesso. E queste mi sa che sono uguali per un Evangelion 01 molto simpatico. Penso siano uguali per tutti, perché sono proprio queste qui sulla copertina della scatola. Quindi penso siano le stesse per tutti. Adesso c'è il resto del contenuto, ormai siamo arrivati alla parte finale, tra virgolette. Qua ci sono i due gadget, ovvero il portachiavi da Nerf e il ciondolo di Misato, che in realtà mi ha stupito, perché io mi aspettavo che fosse di plastica. Cioè, veramente mi aspettavo che fosse di plastica. E invece è di metallo, cioè è pesante, è freddo. Perché fuori c'erano tipo 3 gradi, quindi ok. È di metallo, è bello duro, cioè, ripeto, non mi aspettavo, pensavo fosse di plastica, sta cosa mi ha piacevolmente sorpreso. Allora, qui abbiamo, se vediamo se riesco a tirarlo fuori senza sfasciare tutto, il primo cofanetto, 01, con scritto Neon Genesis Evangelion Animated Series, che ha appunto, vabbè, molto carino questo design con le cose dei piloti. È fastidiosissimo che qua sia rovinato, oh mio Dio, e non l'ho fatto sicuramente io perché l'ho tirata fuori prima e l'ho messa via, che odio questa cosa, vabbè. Dove abbiamo la serie in Blu-ray, e sono 1, 2, 3, 4 e 5 Blu-ray, e in DVD, e sono sempre 1, 2, 3, 4 e 5. Abbiamo la serie sia in Blu-ray che in DVD. Poi qui abbiamo i feature films con la 02 di Asuka, dove abbiamo c'è scritto tutto quanto prima. Feature films, qua penso siano i 2 film in Blu-ray e i 2 film in DVD. Yes. E per ultima cosa, nella 00 direi, abbiamo il materiale bonus. Se la fotocamera me lo mette a fuoco. Bonus materials. Disco 8 e disco 9. Due dischi Blu-ray in questo caso e basta. Di materiale bonus. Molto carino. Questo è quanto tendenzialmente. Qualcuno si è chiesto a che pro mettere i DVD, ed effettivamente me lo chiedo anch'io, cioè che senso ha nel 2021 fare un'edizione sia coi DVD che coi Blu-ray? In realtà non lo so, cioè è una domanda un po' così, perché cioè penso che un po' tutti abbiano un lettore Blu-ray nel 2021. Se hai soldi, se hai 130 euro da spendere per comprare
per comprare l'edizione speciale, insomma, penso che il lettore Blu-ray ce l'avrai, anche perché già le console di 2 generazioni fa erano che leggevano il Blu-ray, no? La PlayStation 3 e l'Xbox 360, infatti io prima di avere un lettore Blu-ray usavo la PlayStation 3. Quindi non so in realtà a che promettere anche i DVD. Per completezza, per compatibilità. Fatto sta che li hanno messi, probabilmente per aumentare il materiale, dire sì Bob, li mettiamo anche quelli. Ho visto una recensione su Amazon, recensioni fatte prima che uscisse effettivamente il boxer di mesi fa, dove uno ha scritto ma perché mettere i DVD? Piuttosto potevate mettere i rebuild, così era veramente una Ultimate. Però questo discorso non ha molto senso, perché di fatto Neon Genesis Evangelion non c'entra con i rebuild, cioè Neon Genesis Evangelion è la serie e i feature film. Questo. I rebuild sono una cosa a parte, se l'avessero chiamata Evangelion Ultimate Edition, allora avrebbero potuto mettere anche rebuild. Però a quel punto ci sarebbe stato meno materiale bonus, tra virgolette, perché se ci devi mettere anche rebuild c'hai più ciccia da fare alla fine, no? Quindi sì, ecco, è giusto così, secondo me. Faranno probabilmente un'edizione Ultimate solo per i rebuild, quindi con i 4 film, con il materiale speciale dei rebuild e basta, come è giusto che sia. Cioè, in realtà alla fine io mi sono comprato i Blu-ray dei primi 3 rebuild, non mi comprerò assolutamente l'ultimo perché non mi interessa, però se faranno un cofanetto con tutti e 4 molto carino, con della roba speciale, potrei valutare l'idea di prenderlo, non lo so. Ci devo ancora pensare. Questi poster sono molto belli, devo dire la verità, anche perché con questo formato qui, no, io i poster grandi ho sempre paura di rovinarli, non me li appendo mai, ci sono tutti quanti conservati così. Un poster così in A4 è già più facile trovargli un posto sul muro, no? Me lo metti in una cover di plexiglass e è un posto dove appenderlo me lo trovo, no? Invece un poster così grande come questo qua sotto è già un po' più difficile da trovare, no? Una cosa che avevo detto prima e che mi sono perso e la volevo ridire comunque, che mi era venuta fuori un giorno in un commento, è che molta gente confonde Death Rebirth con Death. I 2 film che sono usciti, appunto, come è scritto qua, sono Death True al quadrato e The End of Evangelion. Molta gente confonde Death Rebirth con uno dei 2 film. In realtà, lo spiego perché non ho mai avuto occasione, e già che ci sono lo dico. Death Rebirth non è uno dei film, ma è l'evento a cui hanno presentato Death, il primo film, e l'incipit di The End of Evangelion, per questo Rebirth. Quella lì era Rebirth, l'incipit di The End of Evangelion. Cioè, quindi praticamente hanno trasmesso Death, che è un riassunto, molto strano, ma è un riassunto di fatto, e tipo i primi 20-30 minuti, non mi ricordo quanto, di The End of Evangelion. Poi hanno fatto un altro evento in cui hanno un'altra proiezione in cui hanno dato The End of Evangelion. Però il film si chiama Death, se proprio vogliamo fare i puntigliosi, non Death Rebirth. Poi il fatto che tutti lo chiamano Death Rebirth è un altro discorso, però insomma questa cosa era giusto per tipo il The More You Know, che insomma molti ignorano. Poi io devo dire che mi piace molto particolarmente questo poster, anche perché adoro particolarmente il font e la grafica in generale di Evangelion, no? Ho un fetish particolare, oserei dire, per la grafica nerf related e tutta quella roba lì, però in generale la grafica di Evangelion mi piace veramente tanto. Non so se mi piace perché mi piace Evangelion o mi piace perché mi piace basta, però devo dire mi piace veramente molto. E quello a cui ero arrivato a parlare prima, purtroppo non posso riessere spontaneo nelle cose che dico perché il primo take, diciamo, di questo video è andato perduto, però avevo fatto vedere che io ho comprato il font di Evangelion. E voi direte, ma Tancredi, perché cazzo hai comprato il font di Evangelion? La domanda ancora precedente sarebbe: perché cazzo è in vendita il font di Evangelion? Perché praticamente per font intendo il font giapponese, ovvero questo qui, che è poi nella sua versione coi caratteri latini è questo, ok? Quello che usano per la scritta Neon Genesis Evangelion, per i titoli. Diciamo che praticamente, non so se avete visto negli ultimi video, parliamo di tipo gli ultimi 2 anni, da quando ho fatto il video di Netflix ho iniziato a usare le scritte giapponesi, un po' scritte europee, comunque con il font di Evangelion, a farmi l'eye catch, perché ho
apprezzamento particolare, quando volevo fare quel video volevo proprio trovare il font giusto, no? Perché se tu cerchi online, non so se qualcuno di voi è mai capitato di voler fare qualcosa a tema, ti dicono usa un Times New Roman, bold, vabbè, il grassetto, condensato, e ottieni lo stesso risultato. Diciamo che è molto simile, ma non è uguale. Diciamo che al 90% è uguale, ma non è uguale. E quindi io volevo il font esatto, anche perché poteva essere uguale per i caratteri europei, ma non per i caratteri giapponesi. Io volevo fare le scritte giapponesi perché sono stronzo in culo. E quindi praticamente ho scoperto che lo vendevano all'inizio, però non lo volevo comprare. Ho detto no, fra che cazzo mi compro il font. Allora ho cercato in lungo e in largo, ma la pirateria in Giappone è molto più controllata che nel resto del mondo, e quindi non si trovava un cazzo. Alla fine sono riuscito a trovare il font originale, ma diciamo che è tutto un discorso strano, perché praticamente loro cosa hanno fatto? Hanno preso questo font che era già abbastanza famoso, che si chiama, adesso zoom un pochettino, si chiama Matisse AB, e lo hanno modificato un po', e per questo motivo poi c'è disponibile in vendita, no? Vedete qua c'è l'esempio, no? Il font giapponese. Sono due font diversi, uno è il font della serie, uno è il font dei rebuild, perché hanno delle differenze, no? Tendenzialmente lo hanno modificato a loro piacere. Io alla fine ho trovato Matisse AB, quello originale, da cui sono partiti. Però alla fine mi sono tolto lo sfizio, perché ho detto, boh, cioè, c'avevo dei soldi che mi avanzavano, ho detto, dai, me lo compro, perché è molto carino il cofanetto. È una cosa assolutamente, cioè, pressoché inutile, estremamente da malati, perché c'è l'unica risposta a perché cazzo ti sei comprato il font di Evangelion è perché sono un malato del cazzo, non ci sono altre risposte. E infatti volevo fare l'unboxing, il video unboxing, e poi sono stato un po' titubante, perché ho detto, no, cioè, oltre al fatto che non è tanta roba da far vedere, ho detto, boh, dai, che ancora poi non mi danno del ritardato di merda, ma già che ci siamo, facciamolo vedere. Tendenzialmente c'è questo CD dove dentro c'è un file di installazione, ti installa, c'è cosa tipo 20 mega di font neanche, quindi ok. Però è molto carino, il package e tutto quanto, ci sta il libricino con spiegata tutta la storia del font, no? Loro hanno preso sto Matisse AB e ci hanno fatto delle modifiche, e quello che poi è diventato appunto il font della serie di Evangelion, no? Il libricino è molto carino. All'epoca avevo letto qualcosina, adesso non saprei dirvi, non mi ricordo cosa c'è scritto e non saprei di dirvelo perché non so il giapponese, o meglio ho delle basi ma non so leggere così, però cioè, era molto interessante la storia che c'è scritta qui e tutto quanto, no? È molto bello. Io non studio grafica, però cioè, sono comunque appassionato, no? Mi piace l'argomento. Poi cioè, se sei proprio a Evangelion related andiamo oltre ogni aspettativa. Questa è la differenza tra il font della serie e il font dei rebuild, no? Vedete che tipo il font della serie su sto kanji qua, che mi pare sia o Shito o Tenshi, quindi o Apostolo o Angelo, non me lo ricordo. C'aveva sto cosino strano, e qui no, perché lo hanno semplificato un po', però tendenzialmente sì, è questa roba qui. Il fogliettino è molto molto carino, e boh, sì, ci sono esempi vari, questa roba. Quindi sì, diciamo che è un apprezzamento particolare per la grafica di Evangelion, i font, tutta sta cosa qui. E sono finito per comprarmi i font di Evangelion, adesso potete prendermi per il culo quanto volete. Come ho detto, ci avrei voluto fare un video, mi pare che l'ho anche registrato, ma poi non l'ho mai montato e mai pubblicato, perché ho detto no vabbè, non fregherà un cazzo a nessuno. Però insomma, già che c'ero, ne ho parlato prima, allora tanto vale che anche se riregistro il video ve lo faccio vedere, no? Visto che è un video unboxing, ci può stare come cosa in più, ecco, non penso che ci sia nessuno fuori dal Giappone che abbia comprato e fatto vedere questo. Insomma, adesso non ho cercato, quindi non sono studiato sull'argomento, però questo è quanto, no? Detto questo, questa era... Mamma mia quanto cazzo pesa. Questo era l'unboxing di questa Ultimate Edition di Evangelion, di Neon Genesis Evangelion. Spero il video vi sia piaciuto. Sono incazzato nero perché avrei preferito che si fosse registrato tutto al primo giro, invece ho dovuto metterci tipo 3 ore per fare un video che avrei fatto in 3/4 d'ora. Avevo voglia originariamente di parlare di fare un video sull'ultimo dei rebuild, però dopo averlo visto che mi ha fatto abbastanza cacare, ho cambiato idea. Se qualcuno di voi ha piacere di sapere la mia opinione, beh, scrivetelo nei commenti e troverò il tempo per farlo. Tanto, insomma, non serve sia qualcosa di estremamente elaborato. Quindi, se volete sapere la mia opinione sull'ultimo dei rebuild,
nel dettaglio e spiegata bene, non così in 2 parole, scrivetemelo nei commenti. Ho una mezza cosa in campana per un prossimo video, vediamo quando riesco a farlo, forse inizio prossimo anno, non lo so. Adesso che ho detto una data sicuramente ci passeranno 6 mesi oltre, non ho un cazzo di tempo, tipo per vivere, l'università mi uccide, non odiatemi, vorrei portare contenuti, ma non ho veramente il tempo per farli, montarli e pubblicarli e starci dietro, quindi mi dispiace perché vorrei un sacco. Detto questo, se il video vi è piaciuto mettete mi piace, se vi piacciono i miei altri contenuti iscrivetevi al canale, se il video non vi è piaciuto scrivete perché non vi è piaciuto, anche se non so cosa ci possa essere da non piacere in un unboxing, cioè non lo so, cosa mi scrivete? Non mi piace come tieni le mani, mi fanno schifo le tue mani, gne gne gne. Questo era quanto. Questo bellissimo box della Ultimate Edition di Evangelion, e noi ci sentiamo, se riesco a non spaccarla, al prossimo video. Ciao ragazzi.